Passata la pausa pranzo e la pausa relax, vedete il parcheggio come si è riempito di macchine, anche i nostri amici sono imbottigliati. E da quanto si legge su questi cartelli forse siamo sulla strada giusta. È un po' caotica anche qui la situazione, quindi abbiamo voglia di andare un po' in mezzo alla natura. E poi da domani inizia una super avventura. Fede è super impegnato con le foto. Siamo alla nostra quarta città imperiale, ovvero Meknès. E ci sono tantissime ma tantissime vacche al pascolo. Ci sembra di essere entrati nella nostra Maremma. Infatti abbiamo detto siamo in Maremma. Veloci che ci schiacciano. Quelle sono le mura che abbiamo costeggiato stamani. È un labirinto, infatti hai sbagliato strada, andiamo di qua. Perché finora abbiamo scherzato, ma da domani si fa sul serio. Ma buongiorno amici tickettiani! Ma buongiorno! Anche se non è così splendente, ma noi vi diamo il buongiorno molto felici. Perché? Perché siamo alla nostra quarta città imperiale, ovvero Meknès. Meknès. Ieri non abbiamo fatto le riprese, ci siamo trasferiti da Fes a Meknès. Trasferimento veloce, un'oretta. E ieri sera quando siamo arrivati qui nel parcheggio abbiamo trovato tanti dei nostri amici. Una carambata. Una carambata. Abbiamo ritrovato Aldo e Margaret che stamani sono già partiti. Del canale Camper Emotion, li salutiamo perché loro vanno verso Tangeri come direzione, quindi probabilmente non ci incontreremo dopo ben 4 volte che ci siamo incrociati e rincrociati qui in Marocco. E davanti a noi sta arrivando, abbiamo Romina con Daniele del canale Romano en Route. Esatto, oggi faremo un giro con Romina per le vie di Meknès. Daniele non si sente bene e quindi andremo solo noi 3. Siamo pronti per il tour. Ecco Romina che arriva, buongiorno! La sopravvissuta, alive! Ci ritroviamo un'altra volta. Questo è il parcheggio dove abbiamo sostato questa notte, a parte un po' di schiamazzi nell'ora di cena, poi nottata tranquilla. So if I stay, would you be lying to me? Got away. The memories are mistakes, we can never make it true. Our deception slips right through. What did Iniziamo subito il nostro tour dalle mura di Meknès. Guardate che portoni maestosi che abbiamo. Purtroppo la luce del sole che è assente non rende merito. Immaginatela con il sole come deve essere splendente. Come va il reparto fotografico? Perché con questo sole che non c'è... Purtroppo sì, bene, nel senso che gli oggetti sono belli, le cose da fotografare, ma non mi piace senza questa luce. Oggi ne approfittiamo più che altro per fare una girata con Romina. Poi se domani c'è il sole magari torniamo a vedere queste mura Sì, illuminate. Sicuramente perdono tanto. Stanotte è anche piovuto un pochino e c'è una perturbazione, ma abbiamo visto piccola, di passaggio. In teoria domani dovrebbe essere bella. Diciamo sempre in teoria perché non si sa mai. Comunque non ci lamentiamo perché abbiamo trovato tantissime settimane soleggiate, quindi ogni tanto un po' di grigio ci sta. Esatto, vai. Cambiata la città è cambiato anche il colore dei taxi. Qui abbiamo l'azzurrino chiaro e il bianco. A festa erano rossi. A festa erano tutti rossi. Quindi se C'è il dato colore. per capire in quale città vi trovate basta guardare il colore dei taxi. Don't you even try, 'cause it's too late. I'm someone else, although I look the same way. Teardrops have fell, but just another daily Stiamo cercando il mausoleo e da quanto si legge su questi cartelli forse siamo sulla strada giusta.
Alla fine abbiamo trovato l'ingresso del mausoleo, andiamo a vedere il suo interno. Teardrops that fell. I'm over us, I'm over you. Forget about it now. Siamo entrati all'interno, guardate che porte maestose e colorate. Qui ce n'è un altro ingresso, altre scalini. Qualche spiraglio di sole ogni tanto. Ora ci leviamo le scarpe perché entriamo in una parte dove non si può accedere con le calzature a piedi. Magari spiegheremo anche questo fatto. Senti che bel pavimento freddo. All'interno del mausoleo di Mulai Ismail, che è appunto una grande tomba dove l'accesso peraltro è gratuito, e Mulai Ismail è il famoso sultano, uno dei più famosi di tutto il Marocco. Quindi gli è stato dedicato questo complesso, ma non c'è solo lui ha una stanza, una camera diciamo separata dove non si può accedere, invece si può accedere a questo primo ingresso e qui sotto a tutti questi tappeti che vedete ci sono altri sultani della stessa dinastia. Ognuno di questi, come avete potuto vedere, ha una tomba personalizzata con una lapide dove c'è inscritto sopra il nome della persona defunta, la data e anche tutta la dinastia, cioè i suoi ascendenti, i suoi genitori. Ognuno di questi, la particolarità è che è stato sepolto con la faccia rivolta verso la Mecca, che è questa parete che poi rappresenta per loro la moschea, il punto di preghiera. Qui abbiamo anche un orologio solare, vediamo se fa l'ora giusta, non si legge molto bene. Nel frattempo su nel cielo vediamo volare tantissime cicogne. Ora passiamo da questa porta, ci passa il camper, quindi ci possiamo passare anche noi. Le luci che ci schiacciano. Mezz'ora dopo siamo sempre qui, perché la porta da cui siamo entrati è quella in fondo all'orizzonte. Sono cambiate 3 stagioni, è uscito il sole, è andato via, ma siamo sempre qui. È lunghissima. Oh, e questo palazzo imperiale era grande e è grande tuttora, mura imponenti e quindi c'è da camminare. Sì, perché stiamo costeggiando il palazzo imperiale. Stiamo tentando, e sottolineo tentando, di raggiungere una parte dove ci sono i giardini e pare anche un laghetto. Quindi così ci rilassiamo un pochino. Vediamo se è accessibile e se riusciamo.
Come vedete è arrivato il sole. Yuppie. Stiamo notando che questa città è piena di mura e di porte. Stiamo attraversando questa piazza, praticamente siamo in mezzo alla strada, quindi bisogna stare attenti che non ci tirino sotto i vari taxi che passano. Cammina cammina, siamo arrivati davanti a questo laghetto, sempre costeggiando queste mura infinite. Qui alla nostra sinistra ci sono tra l'altro le mura più antiche, che sono tutte in ristrutturazione. Abbiamo visto tantissimi lavori, anche perché prossimamente il Marocco dovrebbe ospitare i mondiali di calcio e quindi per quell'occasione ci sono tantissimi lavori in atto nelle principali città. Stiamo costeggiando nuovamente le mura del palazzo che sono alla nostra destra, adesso vi faccio vedere, mentre alla nostra sinistra ci sono le antiche mura, si vedono ancora gli archi, i segni degli archi e il vecchio muraglione che c'è dietro, o meglio, forse probabilmente questo non l'abbiamo ancora capito, è una seconda costruzione perché sembrano veramente due livelli. Fede è super impegnato con le foto e questo è ancora il muro del Palazzo Reale, come vi dicevo, mentre qui alla sinistra ci sono le antiche mura che poi di fatto circondano tutta la città di Meknès. E siamo di nuovo alla porta che abbiamo prima varcato per andare al mausoleo, che è proprio di lì sulla sinistra. Questa è proprio la piazza, quella più vicina al mausoleo. Noi ci troviamo con Charlie nella piazza dietro, nel piazzale dietro, ma comunque sempre vicino. La porta prende lo stesso nome del sultano, quindi Mulai Ismail. Ed ecco ragazzi la famosa porta principale Bab Mansour, finalmente illuminata dal solicino. C'è sempre un grande caos e affollamento di turisti, ma direi che è più che normale. È molto molto bella, con queste piastrelle azzurre, blu, un po' simili a quelle della città di Fes, ma non uguali. La particolarità di questa porta è che ha due colonne bianche di marmo ai lati e queste colonne vengono direttamente dalla città di Volubilis, dove ci sono i resti romani, qui a pochi chilometri dalla città di Meknès, una ventina di chilometri per l'appunto. Quindi sono state portate qui e messe ai lati di questa magnifica porta, molto molto belle. Vedete? È fatta proprio in modo da incastonarci la colonna. E l'altra si trova alla destra. Ed eccoci al parcheggio nostro tra virgolette ovviamente. Ecco Charlie laggiù, qui c'è il romano. E qua c'è una marea di camper, sono arrivati tanti. Parcheggio non proprio tranquillissimo al 100% perché la sera è un po' rumoroso, ma insomma abbiamo dormito, dai, diciamo che è andata abbastanza bene. Passata la pausa pranzo e la pausa relax, vedete il parcheggio come si è riempito di macchine, anche i nostri amici sono imbottigliati, se volessero andare via non potrebbero, a meno che non decidessero di sfondare tutto. Loro hanno un bel mezzo pesante, forse ce la potrebbero fare, noi no, abbiamo un mezzo parcheggiato accanto a noi, però ha detto che tra un'ora si svuota il parcheggio e quindi lo spostano, e noi, visto che c'è un po' di sole, facciamo un'altra passeggiata per la cittadina. Come potete vedere la piazza è bella gremita di persone, c'è anche una bella luce ora, Quelle sono le mura che abbiamo costeggiato stamani, c'è tantissima gente. È una mini piazza Jama El Fna, una mini piazza.
Adesso ci addentreremo nella Medina, nel cuore della Medina, che pullula di venditori di tutti i tipi. Siamo entrati nel souk, anche qui la situazione è bella, bella piena. La nostra GoPro ci vede doppio. Sì, ha bevuto. Ci siamo affollati, Qual è il caos? Abbastanza affollati. Si passa? Siamo passati da un vicolo a un corso, il corso principale. Corso infinito, lunghissimo, attività di ogni genere. Ennesima porta. Quante porte ci saranno a Meknès? Questo sembra il mercato alimentare. Anche qui arti e mestieri come ai vecchi tempi. Qui c'è una moschea. Bobinano i fili qua dentro. Infatti il signore è con le cuffie perché c'è un rumore assordante. Abbiamo varcato un'altra porta e ci perdiamo in altri negozi qui di abbigliamento. Eh sì, qui stoffe, gatto stoffe, vestiti. Colori e colori. Guarda che portoni. È un labirinto, infatti ho sbagliato strada, andiamo di qua. Se andiamo un po' di qua, Ci invitano tutti a fare visita ai propri negozi. Qui se avete bisogno di un sarto lo trovate sicuramente. Tutti che fanno lavori artigianali come ai vecchi tempi. Tantissimi uomini dietro la macchina da cucire. Sono tantissimi, è incredibile, è incredibile. C'è solo l'imbarazzo della scelta. Non c'è uscita da qui, non si esce più. E ora ci facciamo una bella pausa caffè. sì, perché poi adesso Ma uno è pronto, ora arriva là. il caffè arabica, giusto? Arabica. È buono qui, è buono, Buono qui e buono qui. No, quello non era caffè, era tè, ma È insomma. buono qui, shukran. Lo shukran ce l'hai messo? Bravo! Bravo, fantastico. Ennesimo
Forza! Ciao! Ciao, buon viaggio! Ma buongiorno amici! Buongiorno! Salutiamo anche i nostri amici Romano e Ruth, ovvero Romina e Daniele. Ci siamo incrociati per pochi giorni qui a Meknès e loro adesso proseguono il viaggio in un'altra direzione e noi non andiamo in quella direzione, andiamo in un'altra. Le nostre strade si dividono. Esatto, salutiamo anche Meknès, come vi dicevo, definitivamente, e lasciamo il parcheggio, questo qui al centro, che ci ha ospitati per 2 giorni. Qualche camper ancora rimane. Il parcheggio costa 50 dirham a notte, che sono poco meno di 5 euro. Salutiamo questa bellissima porta. Ci immergiamo nel caos del traffico cittadino. Una nota che non vi abbiamo detto ieri e che abbiamo letto sulle varie guide è che la chiamano Meknès la piccola Versailles. Probabilmente, pensiamo noi, per questi giardini immensi che si trovano all'interno del Palazzo Reale e che però purtroppo non sono visitabili. Siamo riusciti a vedere il laghetto facendo un bel giro ieri, perché in totale abbiamo fatto una decina di chilometri in tutta la giornata. Abbiamo ieri fatti quasi 11, quindi una bella camminata. Fra il giro delle mura la mattina al mausoleo e tutta la parte della Medina, del centro, i vari souk. Quindi diciamo che non è grande come Fez, si gira volendo anche in una giornata. In una zona, un parco, è tutto recintato, verdissimo, e ci sono tantissime ma tantissime vacche al pascolo. Ci sembra di essere entrati nella nostra Maremma. Infatti Davvero? abbiamo detto siamo in Maremma. Maremma, ragazzi. È una zona sicuramente una riserva. Volevamo leggere qualcosa, ma al momento la connessione qui non prende e quindi non vi sappiamo dire di più. Pezzate marrone scuro, tutte, non ce n'è una con la macchiolina, tutte uguali. Sta bronzata al sole. Certo. E qui, signori, nel recinto a fianco a noi, i tori. I tori. Questi sono tori. Che Sono profumino, che arriva. Finestrino aperto, arriva o di campagna. Ora andiamo a fare 2 foto e poi si prosegue. Poi vogliamo parlare di questi campi gialli bellissimi. Mamma mia, che colori! Veramente, dei colori, un contrasto fra il cielo azzurro, il giallo dei campi, il verde, il marrone scuro dei tori e delle vacche. Incredibile. Ma non siamo più in Marocco, ci siamo teletrasportati. In Maremma, siamo in Maremma. Maremma, dal Marocco al mar, alla Maremma. Sempre mar. Però il mare non si vede qui. No. Comunque è molto bella questa zona, è una zona agricola, abbiamo visto anche, tanti olivi, tanti alberi anche da frutto, insomma questa però è una zona recintata, quindi sicuramente una riserva per questi bovini. In tutta questa confusione fra tori, vacche e campagna varia ci siamo scordati di dirvi che la nostra direzione è ancora verso sud di nuovo,
verso la città di Khenifra. Ancora tutto da decidere se faremo tappa lì nella città o zone limitrofe, oppure salteremo la città per dirigerci verso un'altra tappa interessantissima. Qui siamo in una zona, diciamo, del Medio Atlante, sicuramente questo è un altopiano e siamo intorno 900 metri. ai 900 metri, quindi diciamo la quota rimane abbastanza alta ma non altissima. Però il nostro intento è di valicare l'Atlante, quindi lì arriveremo a quote più alte. Ora stiamo monitorando la situazione meteo, perché oggi è una giornata bellissima, però da domani dovrebbe arrivare una piccola perturbazione, quindi dobbiamo capire. Ovviamente la perturbazione in quota a 2000 metri è diversa da perturbazione a 1000 metri. Gli allevamenti continuano, e c'è anche il cartello di questa razza scura. Allora, ci siamo fermati un attimo perché lungo strada c'è una fontanella dell'acqua e qui accanto ci vivono dei signori in una casa. Fede ha trovato il signore qui fuori, gli ha chiesto possiamo fare un po' d'acqua, ha detto sì, fontana pubblica, non c'è assolutamente problemi, servitevi pure, quindi sono veramente gentilissimi. Mentre Fede sta attaccando il tubo e fa acqua, vi racconto in breve quello che ho letto su questa razza bovina, perché finalmente poi la connessione è ritornata, ho cercato un attimo e ho trovato. È in effetti la principale razza bovina autoctona della zona qui del Medio Atlante e si chiama Oulmes Zaher. Prendete la pronuncia con le molle perché non so se si legga così. È una razza molto resistente e a duplice attitudine, quindi sono sia bovini da latte che bovini da carne. La carne pare essere molto pregiata e molto saporita, ma soprattutto è una razza che si adatta bene a tutte le temperature e alle condizioni difficili qui delle montagne. Hanno una carne molto pregiata, vengono a volte chiamate, ho letto, mucche a fisarmonica, probabilmente perché dicono hanno una variabilità di peso e hanno un'adattabilità a dimagrire e ad ingrassare. Nella cucina locale è molto utilizzata nelle tagine, nel couscous e soprattutto nelle grigliate. Entriamo in questo paese piuttosto colorato, direi. C'è anche la ruota panoramica del Luna Park, guardate, carina. C'era? Non lo so, piccolo Luna Park che al momento è chiuso di mattina. La cittadina si chiama Mrirt, qualcosa così, MR. Ed eccoci a Khenifra. Khenifra è una città piuttosto grandina, non è proprio un paese. Vediamo, ora la passeremo e cercheremo questo posto che abbiamo trovato su Park4Night. Khenifra è attraversata da questo fiume, nome impronunciabile, e quindi c'è anche una piccola cascatella lì con l'ansa del fiume, piccolino, però a differenza di altri almeno ha una buona portata d'acqua. È un po' caotica anche qui la situazione, quindi abbiamo voglia di andare un po' in mezzo alla natura. Sì. E quindi tireremo avanti. Sì, sto notando che i giardini, i parchi pubblici sono belli. I taxi hanno il colore del taxi, ovvero il giallo taxi. Dopo l'azzurrino colore antibiotico dei taxi di Meknes e dopo il rosso bello acceso dei taxi di Fez, siamo al giallo qua. Chissà se esisterà una mappa dei colori dei petit taxi. Le utilitarie, i piccoli taxi appunto li chiamano petit taxi. Che contrasti bellissimi.
fra questo rosso di queste montagne e questa vegetazione verde con varie gradazioni di verde è incredibile. Tantissimi qui girano con il mulo. E tra poco dovrebbe esserci anche una gradazione di blu, azzurro, celeste. Vediamo. Nella mia testa stavo cercando l'attinenza tra il blu e il pranzo, perché siccome è passata abbondantemente l'ora di pranzo, ho detto, e lo sapevo, quindi ho detto ora mi fa una battuta su qualcosa del pranzo per ricordarmi che ha fame. E invece no, Potrebbe essere l'acqua della pentola per fare una bella pasta asciutta. Ah, ecco, vedi, l'ho servita sul piatto d'argento, tanto per rimanere in tema. Arriviamo al lago che non è balneabile. Stiamo scendendo leggermente di quota perché il lago è un po' più basso e abbiamo individuato un parcheggio lungo strada per fare pranzo, perché non possiamo aspettare oltre, Eccoci, pasta asciutta, Pantera non la mangiavamo. Ed eccoci a tavola ragazzi, finalmente un bel piatto di pasta. Piatto ricco, micificco. Mamma mia, davvero, io non mi ricordo l'ultima volta che l'abbiamo mangiato. Piccinino. Lo tratto male, deperito, non mangia mai. Comunque niente, abbiamo trovato questo affaccio su questo bellissimo lago e ci facciamo questo piatto di pasta. Poi pochi chilometri più avanti ci dovrebbe essere un'area sosta con wifi, bagni, tutti i vari servizi, carichi e scarichi per pochi euro, quindi ci sposteremo sicuramente lì. E poi da domani inizia una super avventura, perché finora abbiamo scherzato, ma da domani si fa sul serio. È vero, andremo in una parte del Marocco molto interessante, quindi non perdetevi le prossime avventure. Un like è super gradito, grazie, ci aiuta a far crescere il canale, e commenti sono altrettanto graditi. Noi cerchiamo sempre di rispondervi. Ringraziamo i nostri sostenitori di cuore, come fanno così, qui. shukran, Fanno in Marocco. Grazie ragazzi e un bacio a tutti voi. E dove andiamo? Dimmelo nell'orecchio. Oh, ma è spettacolare! No, io mi abbono al canale, lo voglio vedere in anteprima il prossimo video. Ciao! Ciao a tutti!